eccoci qua finalmente diamo inizio a questo nuovo videoclip di francesco scuderi dal titolo sei quella che voglio sei quella che voglio francesco come sei pronto prontissimo carico andiamo allora alla grande ciao Henry Emanuele Seminara Emanuele Seminara attore di questo videoclip e Rosalba spaghetto e maccaroni scusate ero salva senti Emanuele te la posso fare una domanda tu con distanti diciamo come come se sei un tonso benissimo l'ho trovato molto bene come stando come stando come stando come stando come stando come sta andando si bene bene ciao ciao e ora come canto no a cantardo alla francesco scuderi quasi quasi mare mi canti un pezzo di questo ritornello del tuo frano lontano bella ciccio alla grande andiamo a continuare le altre riprese di questo video qui diciamo che abbiamo quasi ma quasi finito ancora ricà stasera penso che ne abbiamo no? finchè ricà stasera ricà stasera ricà per sempre che non ci ferma nessuno ragazzi niente mai non ci ferma nessuno ragazzi niente mai non ci ferma nessuno ragazzi niente mai non ci ferma ma non ci ferma nessuno ma lo ricordiamo ragazzi come fa la neoviva perché ogni tanto è giusto che ci ricordiamo no? andiamo a scudare il domenico com'era la tatan tatan com'era? no il kid faceva ye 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 e invece ciccino mi chiamo ciccio perché mi viene più facile come stanno andando le riprese in mare? tutto bene ragazzi francesco scuderi vi raccomando seguitelo seguitelo in tanti stiamo arrivando esatto il titolo del brano è? sei quella che voglio sei quello che voglio ragazzi memorizzate sei quella che voglio come fa neoviva in mare? bum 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 alla grande ciao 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 Sono qui le riprese del nuovo videoclip di Francesco Scuderi Francesco Scuderi insieme alla nostra amica di sempre, amica della Neovivo, Rosabba Platania Maccarone Rosabba Maccarone e Giuseppe Spaghetto Allora ragazzi finiscono qui, salutiamo a tutti gli amici della Neovivo e tutti i fan di Francesco Scuderi Ciao